Ti sbatto in Sardegna, te l'ho già detto, in Barbaccia! No, Barbaccia no, Barbaccia no, no, Barbaccia, a me non è potuto c'è, potuto rotondo, Barbaccia no, no! Porta, camminare, coraggio! Camminare, coraggio, camminare, coraggio. La scena è potuta, dimmi il femmo, guarda. Non ce la faccio più, sono tre giorni che giriamo a voto, a girare, tutta la gallura si è tacciata per trovare i banditi pastori, i pastori e i raptori. Cazzarola, poi di chi siamo in gallura? In gallura avresti visto un gallo, un galletto da strozzare, un piccolo lato, una faraona, faccita, un'altra l'arancia, niente. Cotoni, dai, andiamo. Non mi muovo, sto qua, questa natura non mi si addice, mi ostica, mi fa schifo, questa è una schifezza e tu ci stai bene, tu ci sguazzi nello schifo, sei una schifezza pure te, ma io non ci sto bene, scusa. Cotoni, non parlare male della Sardegna, che la Sardegna è una bellissima terra. C'è il Porto Torre, il Serbario, il Maragalagonesi, i Pabillonesi, il San Giovanni Suergio e la Massargia. Anche la Massargia? Sì, a me che me ne frega. Un momento, un momento. Un momento, un momento. Che c'è? Non udo tu quello che udo io, io udo. Spinazza, scampanellia, tappestio, docci rumori, ma me lo becco pure io, il mio bel pastore. Vieni, seguimi, seguimi, silenzio assoluto. Alte le mani, pastore brigatista. Sulle zampe. Ah, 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 l'ho beccato. Non ti pensi che non ho i piedi, è un bambino. Ma che bambino? Quello è un esgastolano enano. Sulle zampe. Sono innocenti. Confesso, pastorello. Dì, appattenga la...